Non mi può impedire. Io so vivere, io sono forza nella vita. Dio non mi può impedire che da questo mondo maledetto, da questo mondo a mio dispetto, io mi schiuda e vagheggio una colomba buona, piena di amore e di poesia, signora dell'azzurro sterminato, ebra di luce, che batte le ali e se ne va. Ma Dio deve impedirmi di tornare in questo abisso desolato della vita umana. Non deve disdegnare la mia miseria. Deve allietarla di uno sguardo di pietà. Commento. L'assoluto già lo fa, perché egli è il mondo maledetto, l'abisso desolato della vita umana, ma è anche la colomba buona, che batte le ali e se ne va. Grazie. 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 Grazie.